Sono 15 i cavalli di questa quinta corsa sul doppio chilometro. Sono 4 anni. Earthquake, Elmo Jet, Enia, Erodio, Emozione K, Elegant Dan in prima fila, Eclipse Adri, Exodus B, Ermete di Poggio, Elvis Contreras, Eutigna, Elena Selfs in seconda, Espresso GSO, Estoril e Balucesi in terza. I favori nettissimi per Elegante Dan, numero 6 Marcello Di Nicola, che in breve dall'esterno della fila si porta a condurre. Nemmeno 50 metri per assumere l'iniziativa, subito Elegante Dan al comando nei confronti di Enia, che però sbaglia. Diversi errori alle numero spalle. 9 Ermete di Anche Poggio Ermete squalificato, di Poggio numero 5 Emozione K squalificato, E così numero 3 Enia squalificato. continua a guidare liberamente Elegante Dan, che ha netto margine di vantaggio sugli avversari, fra i quali cerca di farsi luce Exodus B, che avanza all'esterno e va all'attacco dopo numero 400 13 metri. Espresso GSO Exodus squalificato. cerca poi di farsi spazio alla corda e si sistema in seconda posizione alle spalle del favorito Elegant Dan, che continua a guidare. Al completamento dei primi 600 metri li copre in 46,1. Intanto percorsi esterni cerca di farsi luce il numero 13, se non andiamo errati, Espresso GSO. C'è l'incertezza, l'errore numero di Exodus 8 B, Exodus B e squalificato. così il mezzo miglio se ne va in 1, 1 e 4, e al largo c'è Elvis Contreras che riesce a sistemarsi in seconda posizione davanti a Earthquake, mentre il chilometro vola via in 1,17,1 con Elegante Dan in vantaggio. Seconda posizione per Elvis Contreras davanti a Earthquake, mentre all'esterno scatta in terza ruota Erodio o Erodio a un giro dalla conclusione. Subisce però l'anticipo da parte di Elvis Contreras, e poi torna sotto, lo marca a 600 dalla conclusione, torna in schiena al battistrada, che peraltro ha sparato un 15,6 in curva, e ora allunga nuovamente. In vantaggio dunque Elegante Dan. Numero 1 L'errore anche per Earthquake, che sono rimasti in 3 praticamente a 400 dalla conclusione, ben distanziati fra loro, a 300 dall'arrivo, con Elegante Dan che accelera ancora, Elvis Contreras che prova a spostare nuovamente. All'interno c'è Erodio. Ultime battute con Elegante Dan, che nel finale vince come vuole. Secondo posto ancora per Elvis Contreras, che controlla i tentativi interni di Erodio. 1,16,3 ragguaglio conclusivo, 30 secchi a chiudere, impressione di estrema facilità per il vincitore Elegante Dan, che firma così la sua terza uscita. A seguire in sediolo Marcello Di Nicola, che in percorso di testa vince agevolmente al training lo stesso Marcello Di Nicola per conto della signora Elvina Mimmoni.